La cerimonia inaugurale si è svolta ieri sera nella sala grande del Palazzo del Cinema al Lido di Venezia, dando il via all'edizione numero 81 della Mostra internazionale d'arte cinematografica. A presiedere l'evento il presidente della Biennale Pietrangelo Buttafuoco e il direttore della mostra Alberto Barbera. Tra i presenti in platea il sindaco Luigi Prugnaro, il ministro della cultura Gennaro San Giuliano e il presidente della regione Veneto Luca Zaia. La serata è stata aperta dall'esibizione della cantante Clara Soccini in arte Clara, seguita dalla consegna del Leone d'Oro alla carriera all'attrice americana Sigourney Weaver, omaggiata sul palco dalla madrina della Kermesse Sveva Alviti. Successivamente la proiezione del film fuori concorso Betelgeuse del regista Tim Burton ha catturato l'attenzione del pubblico. I riflettori della mostra resteranno accesi sul Lido di Venezia fino al prossimo 7 settembre. Anche quest'anno la Mostra internazionale di arte cinematografica proietterà la bellezza di Venezia e del mondo, ha dichiarato il sindaco Brugnaro. Voglio dare un benvenuto a tutti coloro che saranno in città e al Lido per questa 80esima edizione della Kermesse cinematografica più antica del mondo. Ci sono le grandi star, i colossal, ma anche i film di ricerca. Il mio invito è quello di sperimentare le diverse sensibilità presenti perché il cinema è conoscenza e scoperta, occasione di aggregazione, confronto e dibattito intergenerazionale, rappresentando spesso i fenomeni sociali contemporanei. Ciascuno di noi è un calendoscopio di sensazioni ed in ciascuno film possiamo trovare un pezzo della nostra vita. Buona visione allora. Nel pomeriggio, fuori del Palazzo del Cinema, i riflettori sul red carpet hanno illuminato le prime passerelle con numerosi fan e curiosi attorno al tappeto rosso in cerca di foto ricordo e autografi delle celebrità internazionali.